Grazie a tutti. Sono cavoli miei, va bene, cammina, vieni con me in salotto, sbrigati. Mangia, fa quello che ti pare, dia alla signora che torno subito, va bene? Ma chi è questa signora? Chi la conosce? Non ti preoccupare. Ma chi è? Che ci dico? Scusi. E ora che fai? Ah, Nino, sei tu? Nino, hai finito papà? Sì. E rest off? Le stoffe dice che se le tenne lei, dice che ci deve pensare meglio. Ma che non ti senti bene papà? Insomma. Che hai? Come me sta? Ma tu non sei Ninozzo? Effettivamente no. Ma che sei? Il balone e Puglisi, piacere. È il tuo porcello. Ma che c'è poi qua? Passavo e mi sono detto, ma posso pagare? Non si preoccupi. Non dobbiamo parlare invece. Assicuro sarà un margemonio che farà rumore. Ma come era? Tu di sì, mi devi dire. Al resto penso io. Ma come si fa? Non ci pensare. Fai come tu dico. Ma no, lo sai, lo sai che non è una cosa possibile. La gente che... La gente, la gente me ne ho fatto da gente io. Angela, mia madre, dà il suo consenso. Che trago? I ragazzi. I ragazzi faranno quello che si dice da fare. Pure i pulici, Anna, tu se vuoi. No, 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 esci. Guido io. Levate. Avanti. Uffa papà. Uffa papà. La vuoi rovinare completamente questa macchina? E domani arriviamo. Sì, anche dopodomani. Angela. Angela, insino. Buono, insino. Io la nonna non la bacio, buzza. Muoto, muoto. Senti papà, tu la quarta non la metti mai. Il motore si imballa. Tu cervello c'hai impallato. Io l'avrei impallato. Insomma basta. La macchina è mia e faccio quello che voglio. Ma guarda che bella. Oh, io se benziro me la vado a marcia indietro. Dalla nonna. Va bene. Eh, te lo dicevi? Forza. Camillo, Camillo. Sono arrivati. E vieni fuori, Camillo. Vieni arrivati. Vieni arrivati. La macchina, papà, la macchina. Come un sogno contento. Sì, la macchina. Bene, bene. Bene. Gna. Gnazio bello. Come si. E' vero, come va? Ecco. Stai buono, mi raccomando. No, Camillo. Sì, basta dell'anno qua. Che bagagio ci stiamo? Cresci santo, figlio mio, cresci santo. Non è che sono io che cresco. Sei tu, Adelina. Ogni volta ti trovo rimpiccolita. E che vuoi, vicchiareggia, sogno. Adela, la mamma come sta? E come deve stare? Dopo 50 anni un malo ogni 10 anni. E non so sveglio. Falle tutto, sì, figlio mio. No, dico di umore. Ah, di umore. E' un po' io non la faccio, butta. Sì, adepettirino, sta attendo che non è giornata, vuoi ci sai? Butta e non butta. Io non ci voglio venire. Pensino, si raccamorri. Avanti, insieme, non cammina. Io non ci voglio venire. Ti prego. Ho detto di no, mi secca, lasciami. Pensino. Mi baciano, no? Pensino, dov'è? Sì, te. Nino, poi lì tu, ce sei. Mi stai bene. Cavalere. Che c'è? Pensino, non lo trovo più. Ma dove andò sto desca... Sì, te.